La città vecchia di Nevi, è il market, un giorno di festa qualsiasi Spazio di sole Nevi, atti multinari, sporci di città vecchia, emozioni binarie, tipottici, colori, traffico congestionato, fisi, steglio binarie, il coloratissimo tempio, il busto è aperto, sono all'autoca, questa qui è l'autoca, la moschea d'isola Fisi, ed eccola, grandi emozioni alle isole Fisi, tra le deserte, fanno ancora il bagno, al tramonto delle Fisi, che spettacolo, il tramonto della città nuova di Nevi, alle Fisi, il tramonto di Nevi, il magnifico tramonto delle Fisi, Lascio le Fisi, costellate da isole e isolette, colazione da campioni, sono a Sydney, o di nuovo in Australia, sono a Sydney, il mio arrivo a Sydney, aeroporto di Sydney, ti dice incredibilmente questa mappa, quanti metri ti mancano, quanti minuti ti mancano ad arrivare al tuo gate, tutto ti dice, sul tuo volo, ogni volo, il mio arrivo in Australia, merino, sono a Sydney, il mio benvenuto in Australia, grandi emozioni, il mio sorriso di Sydney, il McDonald's, bambini della Città è piaciuto, no fascinato in Germano, ok?